Buonasera, Ciao buonasera. Caterina, tanti cari auguri. Grazie mille, grazie a tutti, benvenuti, grazie a voi che siete qui di presenza in questa serata calda, Buonasera. caldissima. Ringrazio la vostra disponibilità, la vostra presenza per questo nostro studio, perché è importante per tutti noi questo studio che facciamo. Oggi, martedì 17 giugno 2025, sono le 20:40 in punto, apriamo la riunione. Facciamo la preghiera per l'inizio della riunione. Benvenuti, benvenuti. Preghiera all'inizio della riunione. Di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanarci, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per i prossimi. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fatti che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vi reinate di venire istruiti, rendeteci docili dai vostri consigli, allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri figli, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medici, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessario. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da ampio intendimento che non sia bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonate, come noi li perdoneremo se vissero con intenzione maligna. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Sede di Luce, Santa Agostina, e anche le nostre guide spirituali, di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Ok, amici, detto questo, facciamo la nostra condivisione della serata. Oggi abbiamo come tema l'ansia e la depressione. Sono temi importanti, quer dizer, è un tema molto importante. Sappiamo, no? La necessità di come mantenere la serenità in un mondo pieno di difficoltà. Come facciamo a mantenere l'equilibrio davanti a tante necessità, davanti a tanta distruzione, davanti a tanti dissensi dove sembra che il mondo ha perso la ragione, ha perso la testa e siamo sottosopra, no? Noi sappiamo che la spiritualità è molto chiara a venire a soccorrerci in un momento come questo. Per questo io oggi qui non sono venuta a parlarvi su quello che è esattamente la depressione nel senso medico, che questo potete leggere nei trattati medici, potete chiedere ai vostri dottori come funziona. Io vi parlerò sul punto di vista della spiritualità. Cosa gli spiriti come Emmanuel, tramite Chico, racconta, ci consiglia, ci racconta, come sappiamo che tutta la lettura spiritista, tutti i nostri libri spiritisti, sono quelli che ci portano l'alimento per l'anima. Ossia, l'alimento per l'anima noi troviamo dove? Nel Consolatore promesso.
E cos'è il Consolatore promesso? Se non la dottrina spiritista, quale ci racconta la vita di Gesù, dove possiamo trovare esattamente il sostegno nelle ore di difficoltà. Quindi il Vangelo, noi diciamo sempre, no? Alimentiamo il corpo, vestiamo il corpo, ma in realtà quando si tratta dello spirito non abbiamo mai tempo per vestire lo spirito o alimentare lo spirito. Perché, ah no, dopo vado, dopo ascolto, ah non voglio leggere adesso, ah non mi interessa. Siamo sempre lì a cercare una scusa per uscire esattamente dalla strada che è l'unica che ci farà avere la forza necessaria nei momenti di difficoltà. Con questo iniziamo. Nella vita quotidiana, l'individuo lotta con le sfide costanti a ogni passo del suo cammino. Il dolore, le crisi, le provazioni, ossia la consapevolezza dell'esistenza dello spirito nel processo di autoconoscimento, no? Di autoconoscenza. Andiamo a questo bellino qua. Dice domanda e risposta, no? Sono sempre lì. Domanda e risposta. Perché in realtà c'è un detto che dice quando io penso di sapere tutte le risposte, viene la vita e mi cambia tutte le domande. E lì siamo sempre da capo, abbiamo sempre dovuto tornare indietro e riprendere come si dice, la strada dell'insegnamento, no? Le risposte a queste domande variano d'accordo con l'età e con il momento che ogni individuo attraversa, ma sembra che tutti concordino sulla ricerca della felicità. Sembra, perché guardiamo cos'è la felicità a ognuno di noi. Perché? Perché tante volte, non sapendo il vero significato della parola felicità, cerchiamo sempre la felicità nelle illusioni. C'è anche una canzone spirita che dice se cerchi nella illusione la felicità della vita, non la troverai. Ossia, la illusione è quella che è più facile di trascinarsi che quella che è la responsabilità di avere la certezza che la felicità non è un filo costante. La felicità sono momenti felici, se no saremo anche insani. Tutto che è una cosa unica ci porta a non avere più la crescita. Una persona che è solo felice, che non ha un motivo per sfidare la tristezza o la infelicità. Perché in realtà non posso dire, ah, non sono triste, non ho infelicità. No, non è che non ho, è perché ho imparato a gestire la mia felicità. È diverso di dire, ah, non sono felice perché? Perché sono stato male, perché non sto bene, perché non ho soldi, perché... Ossia, per la maggioranza delle persone, la felicità è usufruire il massimo dei piaceri materiali fisici che la vita può offrire. Ma una volta che li abbiamo vissuti questi piaceri, percepiamo che non bastano, che siano accettati di altri. Che siamo accettati di altri. Ossia, cosa stiamo vedendo nel mondo oggi? La sete. La sete. La sete di capire chi siamo, cosa siamo venuti a fare qui, qual è il mio scopo. Non abbiamo mai avuto tanta depressione, tanta ansia. Di questo la spiritualità ci viene, non sono parola mia, perché noi tutti vediamo cosa sta accadendo. Ma se dobbiamo fare una direzione di quello che sta veramente accadendo, Gevaldo Franco, che voi tutti già conoscete, ci ha lasciato diversi messaggi dove lui diceva il male del secolo sarà la depressione, l'ansia. E perché questo?
Se noi abbiamo tutto, se il mondo può offrire tutto ciò che vogliamo, perché l'ansia? Troppo poca spiritualità. Poca spiritualità, ma troppa cosa? Materialità. Troppa materialità. Se io avessi meno materialità, meno libertà, meno, come si dice, il diritto di fare quello che voglio, perché un mondo è diventato dove io non ho limiti, io posso fare tutto ciò che penso di voler fare. Se è giusto, se non è giusto, non interessa, io posso fare. E questa ansietà, questo eccesso di libertà ci ha portato a non avere più controllo su noi stessi. E noi sappiamo, corpo e spirito e perispirito. Se io non domino il mio spirito mi domina. È come un cavallo selvaggio. Se io non controllo il mio spirito, che è la mia parte intelligente, questa parte intelligente mi farà morire. E quindi, quando noi vediamo una società dove i padri non hanno più patrio potere, perché i padri sono diventati amici dei figli, e la responsabilità di educare è stata messa da parte. Prima quello che vogliono i miei figli, dopo quello che voglio io. E questo scambio di posizione ha portato a vivere un'ansia, perché a un certo punto tutti escono dai limiti e noi dopo non sappiamo come riprendere questo limite. Sì? Perché hai detto che lo spirito è un cavallo selvaggio? Perché lo spirito, se non è dominato da noi con il nostro corpo, il mio spirito fa quello che vuole e lì mi farà uccidere. Perché un cavallo selvaggio, un uomo deve domare quel cavallo, fino a quel cavallo imparare a vivere in società. Io pensavo fosse l'istinto, il cavallo selvaggio. No, perché se il cavallo selvaggio deve servire all'uomo, deve vivere nella città, deve andare con me al campo, deve portarmi al lavoro, deve servire come strumento di lavoro a me, questo cavallo deve essere educato. Se non è per essere educato, io lascio lui nella selva e lui rimane un cavallo selvaggio. Io non voglio togliere quello di lui, ma a partire dal momento che lui deve vivere in società in mezzo a noi, deve essere educato. E se io non controllo lui, cosa fa lui? Mi uccide. Quanto tempo ci vuole, serve o necessita perché un uomo possa domare un cavallo? No? Non è una cosa semplice. E noi, nostro corpo è un uomo e il nostro spirito è un cavallo selvaggio, perché se io non domino il mio spirito nel senso di educare, perché l'educazione medianica? Perché Allan Kardec ha scritto il libro dei medium per aiutarci a capire che medium siamo tutti noi. Come siamo tutti medium? Se io lascio il mio pensiero dominarmi, cosa fa con me? Impazzisco. Sono io che devo con la materia controllare il mio spirito. È per questo che lo spirito è dentro di un corpo, perché il corpo è la prigione dello spirito. Perché? Perché è male? No, perché il mio spirito riesca a dominarsi, perché se non fosse il mio corpo, io magari non avrei limiti per fare del male, per essere brutti.
Perché tante volte o mio corpo hoje nasconde, in certo senso, la persona cattiva e male che sono stata e che di certo modo ho ancora un po' dentro di me, se è il caso. E quindi con questo dominio dello spirito io riesco a... Vai là e dà un pugno a Enrico. Io devo, ma no, devo tenere la mia mano, perché devo dare un pugno a Enrico? E questo è dominare il proprio cavallo, no? E lì è per dire, devo dominare il mio cavallo, se no, se io non domino. È per questo che l'educazione medianica è importante riguardo a tutte queste malattie psichiatriche che oggi abbiamo creato. Perché il non contenere il nostro spirito, abbiamo sempre sete di qualcosa che non alimenta. Vogliamo soldi? Abbiamo soldi, non sappiamo cosa fare con soldi. Vogliamo mangiare troppo, mangiamo troppo e stiamo male. Vogliamo bere molto, beviamo e stiamo male. Quindi questa mancanza di limiti è un cavallo selvaggio. E quindi praticamente sarebbe dominare i vizi, cioè riuscire i vizi che abbiamo o le ossessioni o... Perché non mi è chiaro. Un po' sì. Per tutto, Poliana, tutto ciò che riguarda la vita nostra come essere umano deve essere controllato, perché se così non fosse non avremo un corpo. Quindi i miei istinti, i miei vizi devono essere controllati, perché se no non sarei su questa terra. Mio scopo di essere nel pianeta Terra, che è una scuola di Gesù, io sono qui per controllare e dominare i miei mali istinti, esercitare l'amore, il perdono. Grazie. Ma io posso stimolare o sviluppare, che è la parola giusta, io posso sviluppare in me l'amore, il perdono, quando io domino i miei istinti. Se io non domino i miei istinti, io sto male. Io agisco per istinto e noi non siamo più nella fase dell'istinto. Istinto abbiamo vissuto come animale. Adesso siamo ominale. Abbiamo anche passato che Dio è così saggio e Gesù è così benevole che ha permesso che noi, anche dopo diventare uomo, abbiamo vissuto tanto tempo come animali ancora di istinto. Ma oggi non possiamo più lasciare che sia l'istinto a gestirci. La intelligenza deve essere un moto principale nostro oggi. Se io lo so di bere, fumare in eccesso può distruggere il mio corpo, perché io devo lasciarmi fare? Capisco la domanda che ha fatto lei, perché di solito si dice devi ascoltare la voce dell'anima. Adesso tu parli di spirito. Però dicono tutti che non ascoltiamo abbastanza l'anima. E quindi il senso della vita che hai detto tu è proprio venire a fare esperienza, avere tutti questi limiti del corpo fisico in modo da educare anima e spirito nelle esperienze che fai della vita, giusto? Giusto. Dobbiamo educare, perché la nostra... non riesco a trovare. Il nostro scopo qui è giustamente cercare di dominare in noi questo istinto, Katia, per poter avere, evolvere. Se io non domino i miei istinti, cosa accade? Io causo... Stiamo parlando di spirito, Ma no, perché l'anima e spirito, noi sappiamo che noi siamo corpo, perispirito, sì, e spirito che è l'anima, sì, perché l'anima è lo spirito con perispirito che molda, sì, ecco perché è fluido, no? Lo spirito
è fluido. Lo perispirito, con lo spirito collegato. fa l'anima, perché dà vita Esperienza. al perispirito incollato al corpo. Questo abbiamo Sì. studiato. E quindi, questo per dire, il mio spirito ha delle vivenze passate. Io porto con me, nel mio corpo perispirituale, le esistenze anteriori dei vizi, di tutto ciò che ho vissuto. E quindi le max tendenze, il libro dello Spirito, capitolo 5, è chiaro, le cause attuali e anteriori delle afflizioni, capitolo 5 del Vangelo secondo lo Spiritismo. Se io non trovo motivo delle mie afflizioni in questa vita, è perché certamente la porto con me di una vita anteriore. E lì noi sappiamo che funziona così. L'uomo, quando arriva al suo traguardo, quale sia, vede che non è tanto felice quanto se lo aspettava. E così continua a chiedere, a cercare le risposte dappertutto, nelle filosofie, nelle religioni, nei vizi, nella depressione psicologica, nella rabbia contro non sa cosa, nella rassegnazione passiva delle ormai la vita è così, non possiamo fare niente. Tanti dicono questo, no? Ah, è così la vita. Una parola che a me andava fuori di testa, perché vengo da un mondo dove tutto dipende di me e è possibile, quello che parlavano all'inizio. Se abbiamo discernimento, riusciamo a approfittare il massimo che la vita ci dà con discernimento. Se non abbiamo discernimento, siamo presa dall'orgoglio, dalla vanità e di quelli che sono i nostri vizi, no? Ma qui quando sono arrivata ti dicevo, ma questa cosa si può fare diversamente? Mai. No, è così. In che senso? Ah, è così. Tutto, fino a un punto che quando lui ha detto così, ho detto non ripetere così perché non è così, le cose devono cambiare. Non possiamo lasciare che le cose siano così il resto della vita, dobbiamo fare per onde cambiare. E lì ho iniziato io a cambiare quello che riuscivo a cambiare. No? Secondo i filosofi contemporanei, il senso della vita oggi sarebbe avere un ideale, ma una volta raggiunto questo ideale, soldi, lavoro, matrimoni, figli, pensieri, eccetera, qual è adesso il tuo scopo? Ossia, andiamo avanti. Entriamo un po', leggerò su questo e continuiamo sulla visione spirita. La depressione, no? È una patologia psichiatrica piuttosto diffusa che può interessare tanto gli adulti, giovani e anziani, quanto i bambini. Sappiamo che negli Stati Uniti oggi una grande maggioranza dei bambini nella fascia di 12 anni si suicidano. E quindi questo è bruttissimo, non sono qui per dare notizia brutta, sono qui per fare giustamente la speranza di che tutto può cambiare. Non è così, non deve essere così. Quindi, al contrario di quanto si potrebbe pensare, la malattia depressiva non interessa solamente la sfera emotiva e l'umore del paziente, ma interessa anche il corpo, influenzando il comportamento e manifestandosi anche con sintomi fisici. La depressione può manifestarsi sia in pazienti di sesso maschile che in pazienti di sesso femminile. Tuttavia si stima che la malattia tende a colpire maggiormente quest'ultima categoria, purtroppo. Il trattamento della depressione dipende da diversi fattori, quali la forma depressiva che colpisce il paziente e la sua gravità. A ogni modo, possiamo affermare che, normalmente, la cura della depressione prevede una terapia di combinazione che associa un trattamento psicoterapico a un trattamento farmacologico. E anche qui, come è un testo da un medico, non mettono trattamento spirituale, che qui ci sta il trattamento spirituale e noi già sappiamo che non possiamo continuare a trattare una malattia solo nel fisico dimenticando lo spirito. È una cura
incompiuta, perché continueranno a cercare la causa nel corpo quando la causa è nello spirito. E lì noi già sappiamo. Cosa accade? La depressione, secondo Emmanuel, cosa fare in caso di depressione? La risposta a questa domanda non è semplice. Certamente la prima cosa da fare sarebbe quella di chiedere aiuto al medico oppure a familiari, amici o confidenti. È importante, infatti, agire fin dalle primerissime fasi della malattia per garantire una diagnosi precoce e un intervento tempestivo. Va detto, tuttavia, che chi prova sensazioni di tipo depressivo spesso tende a non cercare aiuto, magari per timore di essere giudicato, per vergogna o per una forma di rifiuto verso questa stessa malattia. Ossia, quando noi percepiamo in qualcuno che è attorno a noi questo disagio verso la vita, questa non voglia di vivere, questa mancanza di fiducia nella propria vita, questo per dire dobbiamo parlare, dobbiamo chiedere, dobbiamo cercare di sapere come possiamo aiutare. Non è detto che riusciremo sempre a aiutare. Per questo mettiamo il nostro cuore anche in pace, perché ciò che vediamo oggi, l'ansia, è una delle cause immense di diversi tipi di malattie psichiatriche. L'ansia fa con che io alteri tutto il mio sistema interno di equilibrio, cercando di avere, di fare un eccesso di responsabilità, un eccesso di coisa. Cerchiamo di salvare il mondo quando non riusciamo a salvare noi stessi. E quello ci perdiamo, perché io se sto lì a cercare di salvare qualcuno, è un mio obbligo salvare qualcuno. Ma se io vedo che quel qualcuno non è disposto a salvare se stesso, io non posso lasciarmi annegare insieme a lui. Noi possiamo fare tutto. Dobbiamo cercare di aiutare, offrire, di essere vicino, di portare a fare un'attività, invitare a fare un lavoro volontario. Perché? Perché noi sappiamo che quando noi abbiamo un stimolo per continuare, noi possiamo trovare questo stimolo. La perdita di un lavoro può portare alla depressione. La depressione post-parto è un tipo di depressione, ossia ci sono diversi tipi di depressione, ma tante depressioni, se noi andiamo a vedere, ha un fondo di tristezza per quello che volevamo fare e non riusciamo, per quello che volevamo avere e non abbiamo. Quindi la necessità materiale ci causa ansia, perché se io mi soddisfaccio con quello che ho, io non creo l'ansia, la tachicardia, la ossessione di avere quello che hanno gli altri. E questo è un pericolo, perché la preoccupazione vuol dire preoccuparmi di qualcosa che non lo so qual è il risultato futuro. E lì inizio a creare delle malattie e delle situazioni che mi portano ad avere questa ansia. Dobbiamo oggi vivere un giorno alla volta. Non possiamo più stare lì a programmare cosa farò da qui a 10 anni, da qui a 5 anni. Non lo so neanche domani se sono viva. Io devo fare oggi un giorno alla volta. La grande maggioranza delle persone che vengono per trattamento, che vengono per colloquio, per parlare,
è, per ascolto fraterno, cos'è il principale motivo? Vuoto esistenziale. Questa vita vuota perché ha fatto tante cose e alla fine continua a sentire questi vuoti. Perché è ora di lasciare tutto fuori e entrare in noi stessi. A cercare dentro di noi un motivo per vivere, un motivo per essere qui. Ah, ma io sono senza lavoro. Ok, senza lavoro, cosa possiamo fare? Posso fare volontariato. Ah, ma come faccio per vivere? Ok, morire di fame non moriremo mai se abbiamo la umiltà di accettare in quel momento di difficoltà un aiuto. Ma se io non ho la umiltà di accettare un aiuto o di chiedere l'aiuto, io muoio da solo. Perché inizio a creare delle frustrazioni, delle dipendenze in me stesso, che mi viene l'ansia di cosa farò domani, quando sarebbe molto più semplice chiedere, mi puoi aiutare? Sarebbe evitare tanti problemi futuri, ma vi ho detto già, dettaglio, che in Brasile questo lavoro che questa comunità che frequento, ossia nella favela, io non ho mai visto un caso di depressione. Nei 20 anni, 20 e passa anni che sono stata con loro, non ho mai visto un caso di depressione. E non ho mai visto tante persone felici. Vi giuro. Io ero l'unica infelice, perché ero senza lavoro, ero na casa della suocera, ero in una situazione veramente da uccidersi, avevo già 2 figli piccoli, e lì è esattamente il periodo dove io dico che non sono io a aiutare loro, sono stati loro a aiutare me. Perché io sono salita lì e ho trovato in loro la felicità che io, avendo tutto sotto, in qualche modo, loro che dovevano lavorare giorno e notte, salire 1000 gradini per arrivare sopra con figlio piccolo, sotto la pioggia, sali, scendi, vai a lavorare, torna, in una vita che non offriva le facilità che abbiamo noi. Quindi un mondo dove le facilità esistono, esiste la malattia, esistono persone malate, non la malattia. Perché la creiamo noi, le malattie. Perché siamo incapaci di aiutare, siamo incapaci di fare il bene, siamo incapaci di ringraziare a Dio tutto ciò che abbiamo. Quando iniziamo a ringraziare, la vita cambia. Quindi, quando prendiamo coscienza che questa vita è una piccola tratta nell'immensa autostrada dell'infinito, cambiamo i nostri valori, la nostra visione e la nostra concezione esistenziale, perché percepiamo che siamo un spirito in costante apprendistato, coinvolto in un progetto di educazione e evoluzione. Bello questo, no? La vita è un'infinità di cose. E se io lo so che tutto passa... Ah, Cris, Marina, scusami, non avevo visto. Buonasera a tutti, solo per Anche a mano già è caduta. solo per fare un appunto. Tutto ciò che tu hai detto va presso anche che per colpa di tutti questi effetti della depressione, del malcontento esistenziale, finisce per scattare anche la sindrome di panico, che è tutto una cosa presso l'altra. E quando non riesci a trovare, diciamo così, un, un input, ok, come hai fatto l'esempio, di vita, il lavoro, la famiglia e ovviamente quelle che vivono nelle situazioni delicate e precarie in Brasile,
nelle comunità, come si chiamano in Brasile, che è conosciuto nel mondo come favela, loro non c'hanno tempo, c'hanno i figli, il lavoro, e il pullman, e il padrone, la pioggia, il freddo, questo, quello. Loro si devono dare da fare per fare vivere a loro e spesso tutta la famiglia, quindi non c'hanno tempo di pensare a cose, diciamo così, secondarie in quel contesto. E la maggior parte dello stress, dell'ansia, alla fine per una cosa stupida, poi il cervello puoi mandarti un segnale e quel segnale scoppia in sindrome di panico. È una cosa molto delicata, molto delicata. Molto. Grazie, Cris, perché tutto questo è un processo di autoeducazione dello spirito. Torniamo all'inizio del nostro studio. È una educazione spirituale. E svegliarmi ogni giorno, invece già svegliarmi dicendo, oddio, ma un'altra giornata oggi. È dire, grazie Dio per ancora un'altra giornata. E svegliare una cosa faccio, non ho lavoro, non so da dove andare. Boh, vado in giro a cercare qualcuno se posso offrire l'aiuto, se posso essere di aiuto, se posso servire a qualcuno, se posso pulire un giardino, se posso, non lo so. Dobbiamo cercare sempre qualcosa da fare, perché c'è sempre qualcuno che ha bisogno di aiuto. E noi, questo per dire, ci sono casi di depressione, come abbiamo visto, che necessità si fa della medicina. Ho bisogno di andare dal dottore, può non essere per tutta la vita. Qui c'era una persona che ha iniziato a frequentare la casa, una signora che la tengono nel cuore, che mi ha detto, io sono 20 anni che prendo medicinali per la depressione. Ha iniziato a frequentare, dopo un anno non prendeva più medicinali. Nella comunità in Brasile dove frequentavo c'era un signore, io ho già raccontato già, che era cito come pazzo della comunità che faceva trattamento psichiatrico. Tutti mi avvisavano, non salire da sola perché c'è il Betinho, non salire da sola perché c'è il Betinho. Un bel giorno nessuno rispondeva al telefono, pieno di roba da salire per l'associazione, ho detto salvo. Chi trovo davanti alla scala scendendo? Seu Betinho. Io l'ho guardato, ho detto, tremato un attimo in mezzo alla scala, non potevo scendere di corsa. Ho detto, seu Betinho, che felicità trovarlo! Ho preso i sacchi, l'ho messo sopra di lui. Aiutami per favore, portami i sacchi lì nell'associazione. Lei è troppo ha qualche impegno sotto che deve scegliere. Non sapevo cosa fare. L'ho dato un impegno, ho detto, grazie, lei è venuto a trovarmi. Nossa, che benedizione. Lui era assim, mezz'ora a guardarmi, ha preso i sacchi, ha portato. Ma dottore, posso ancora aiutare? Vuoi che aiuti a mettere a posto? Vuoi che non so che? È diventato mio braccio destro. La chiave dell'associazione c'era lui. Lui era responsabile per tutto il materiale che arrivava, era lui disponibile ad andare a prendere. Lui era responsabile per tutti quelli che arrivavano per lavorare. E quelli che non arrivavano, andava lui a casa di questi a prenderlo e a dire, dottore Catarina, aspetta, deve andare a lavorare, andiamo a fare. Lui ha fatto in modo che tutti dovevano riferirsi a lui. E un bel giorno la sua psichiatra ha detto che voleva conoscere per sapere cosa avevo fatto, perché lui non faceva più trattamento psichiatrico. Lei lo accompagnava, ma non era più necessario riempire lui di botte di medicinali, perché lui era un altro animo. E tutti nella comunità, anche principalmente i bambini che c'erano lui come un mostro, lui è passato a essere querido da tutti. E quindi questo per dire, dobbiamo noi trovare uno scopo, un motto per uscire dalla condizione che siamo noi. Possiamo sì. E lì sappiamo, finiamo, nessuno reincarna per non fare niente.
La reencarnazione ha come obiettivo il perfezionamento attraverso lo sviluppo delle virtù e delle qualità morali che ogni spirito è capace. La posizione sociale, il benessere, certe conquiste sono preziose e importanti. Dobbiamo inseguirli per progredire sempre, ma loro non sono altro che strumenti per la costruzione di qualcosa di molto più prezioso dentro di noi stessi. Ossia, la materia, la materialità non è lo scopo nostro. La visione spiritista è la visione cosmica che lo spiritismo propone. È un progetto permanente di evoluzione dove l'individuo cresce come spirito, assumendo la sua posizione di creatura del suo destino spirituale senza l'annullamento della sua individualità. Il problema, i dolori ci sono sempre, ma quando prendiamo coscienza della dimensione spirituale, la vita passa a avere un'altra connotazione. Quindi siamo sempre noi. Come faccio a aiutare un figlio che non vuole uscire dalla depressione? La preghiera, il lavoro, io posso fare il lavoro volontario, io posso offrire a chi soffre, offrendo quel mio lavoro alla guarigione del mio figlio, perché in quanto io prendo cura delle altre, la spiritualità si prende cura di quelli che sono i miei cari. Perché la vita è un donare e ricevere. Se io non sono capace di guarire il mio figlio, io sono capace di guarire le altre? No, ma la spiritualità può, tramite me, fare un lavoro che io riceverò le cose attraverso i miei figli. Se è quello il mio motto, metto figlio perché da chi ha figli, ci sono quelli che non hanno figli, ma abbiamo sempre qualcuno a quale indirizzare la nostra energia di amore. Il caso più difficile, ho detto figlio, perché la cosa più difficile è riuscire a aiutare un figlio a capire quando deve cambiare strada. Io posso provare, ma io non posso entrare in conflitto a causa dei conflitti. Io non posso morire insieme a mio figlio. Perché? Perché? Perché Dio ha lasciato molto chiaro tramite la parola di Gesù. Qual è il comandamento più importante? Amare a Dio su tutte le cose, ao próximo come a me stesso. Chi è il secondo in questo caso? Il prossimo? Me stesso, avete già imparato. Amare a Dio in primo piano, al prossimo come me stesso. Chi è il secondo? Me stesso, perché il prossimo è dopo di me. E non è egoismo, perché se io non imparo a rispettare a me, non imparerò a rispettare il prossimo. Se io non imparo che vorrei che fosse fatto a me, quello che faccio agli altri, fare agli altri quello che volessi fosse fatto a te. Quindi è una strada così semplice e noi non siamo ancora in grado di gestire e siamo infelici. Quindi vediamo e vedremo ancora tanta depressione, vedremo ancora tante persone in ansia. Perché? Perché si stanno lasciando portare dalla televisione, dai conflitti, delle situazioni di guerra, delle situazioni di difficoltà. Questo deve servire a noi non per giudicare quello che sta accadendo, ma perché noi possiamo pregare per coloro che sono in quella condizione. Perché se io prego per coloro che sono, invece di stare a giudicare l'attitudine di quelli che stanno facendo la guerra, io entro nella sintonia di chi fa la guerra e non nella sintonia dell'amore verso il prossimo. Perché potrebbe essere io lì. Io non sono lì perché non è un'esperienza mia.
ma io posso pregare per lui. E quindi quando dico cerchiamo di aiutare senza entrare nella malattia dell'altro, è perché noi dobbiamo essere forti per sostenere un altro. Se io cado, io non riesco a sostenerlo. E quando una persona decide, per ultimo dei casi, che sappiamo che la tristezza profonda e la mancanza di stabilità per continuare a vivere può portare al suicidio, non dobbiamo sentirsi in colpa per quello che è successo. Perché un altro sentimento che può distruggere la nostra vita è la colpa. La colpa per non essere stato capace di aiutare quella persona. Ma vi dico, non funziona così. Cerchiamo di fare la nostra parte. E la più grande che consegniamo a Dio. Dio sa tutte le cose. E Lui sa del mio cuore tutto ciò che ho fatto per aiutare quel mio figlio. E se lui ha deciso di seguire una strada diversa di quella a quale ho insegnato io, fa parte del suo percorso. Io non posso rifiutare di vivere e aiutare chi ha bisogno di me. Ok? E per concludere, devo solo dire che, per esempio, ho un'amica, a me faccio caso, che a me riguarda per non toccare in quelli delle altre, ma comunque ci sono tanti casi nei libri spirita, tutta la collettanea spiritista che abbiamo portano degli esempi grandissimi. Abbiamo Cielo e Inferno, che la seconda parte sono tutte di esempio di persone che hanno vissuto, come hanno superato, come non hanno superato le loro difficoltà. Quindi lì abbiamo un compendio gigantesco, oltre tutti i romanzi di Chico e di Valdo. Comunque, una mia amica, suo figlio era in depressione. E un bello giorno, 23 anni, ha detto a lei: mamma, io non voglio più vivere, non ci sto, non mi va. E lei ha detto: ma non può essere così, cosa c'è nella tua vita che possiamo cambiare? Lei ha smesso di lavorare per stare sempre vicino a lui, era sempre a casa, lo aiutava negli studi, lo aiutava a fare le sue cose, voleva fare la musica, l'ho aiutato. Ha detto: mio figlio, sei stanco di vivere qua, andiamo a vivere in un'altra città. È andata a Rio de Janeiro, ha affittato un alloggio, ha cambiato lui di università, ha vissuto con lui per un anno ancora, quasi 2, a Rio de Janeiro. A un certo punto lui ha detto: no, voglio tornare. Sono tornati nella nostra città. E lì lei ho detto: portalo al centro spirita, o andiamo a fare, abbiamo aiutato in tutti i modi nel centro spirita senza la presenza di lui, di lei, perché lei cattolica non voleva venire al centro, anche se tutte le amiche erano spiritiste. Tutte le amiche insieme abbiamo fatto dei lavori per aiutare a allontanare quello che era un'esperienza karmica di lui, di spiriti di un'altra vita. Abbiamo fatto tutto, ma lui non è riuscito a convincerti di continuare. E lei pensava che, essendo vicino a lui 24 su 24, riuscirebbe a fare lui cambiare idea. Lei è passata a dormire a letto con lui. In un bel giorno lei si sveglia e lui non è a letto. Quindi una persona come lei deve incolparsi per una decisione che ha preso il proprio figlio? No, perché già basta la tristezza di questa madre di non essere stata capace di fare con che lui cambiasse idea. Perché oltre la tristezza si prende ancora la colpa per quello che è accaduto. Cosa dovrebbe fare? Allacciare lui a letto e alla sua cintura perché lui non si muovesse? Non funziona così. Quindi noi dobbiamo vivere un giorno alla volta, cercare di aiutare il massimo dentro della nostra possibilità. Quando Emmanuel dice che non dobbiamo interrompere mai il flusso di amore che arriva dalla provvidenza divina,
ci lascia una grande sfida, perché ogni volta che qualcuno ci attraversa la strada, la grande speranza della provvidenza divina è che questo flusso di amore passi per noi e arrivi a un altro. Ok? Quindi l'amore, la beneficenza, cercare di aiutare, di essere presente, di dimenticare la tristezza della vita, guardando sempre il lato bello. Viktor Frankl, mi piace tantissimo questo signore, quando non siamo più in grado di cambiare una situazione, siamo sfidati a cambiare noi stessi. Io non posso cambiare una situazione, ma io posso cambiare il mio modo di vedere la situazione. E lì fa tutta la differenza. La storia sua è meravigliosa, cercate e leggete perché vale la pena. Vede, se nella vita c'è un significato, allora deve avere un sentito anche nella sofferenza, no? Perché? Perché la sofferenza ci aiuta a capire o quanto noi possiamo cambiare. Queste sono persone che hanno fatto la differenza in questo mondo. La fraternità, la tolleranza, l'amore con il prossimo sono parole che devono vibrare nel nostro diapason interno. Lì dove sono scritte tutte le note della canzone cosmica che Dio impresse nel giorno che ci ha creato. Non ci scordiamo che la grande speranza della provvidenza divina è che questo flusso d'amore passi per noi e arrivi all'altro. Quindi, amici, la speranza a te, la legge divina è in tutto, in tutti. Il creatore mise il suo marchio in ogni essere. Se consultassimo il nostro più profondo intimo, troveremo il prezioso tabernacolo del Signore, che illumina la nostra vita come un grande faro, indicando ai dispersi naviganti il porto sicuro nella notte tempestuosa delle nostre anime. Il passi, quando sappiamo che si può portare qualcuno, la fluidoterapia, è un atto di trasmettere energia magnetizzata dal mondo spirituale direttamente con l'aiuto di un medio passista. Un benefizio dell'uomo incarnato. Quindi possiamo sempre aiutare tramite i passi. Questo del Vangelo. Non siate ansiosi per la vostra vita riguardo a cosa mangiare né per il vostro corpo riguardo a cosa vestire. Non è la vita più importante del nutrimento e il corpo più del vestito? Quindi leggiamo il Vangelo, guardiamoci nella preghiera, perché sappiamo che la preghiera è importante e ci aiuta a connettersi con questo Dio, che ci risponde sempre quando chiediamo aiuto. La nostra evoluzione non è solo del qui e ora, ma del qui e oltre all'infinito. Grazie. Come si chiama questo signore Viktor? Viktor Frankl. Viktor Frankl. Mio Dio. Buonasera, buonasera a tutti. Grazie amici. Grazie ancora. Mi auguro che riuscite a leggere sempre il Vangelo come faro della nostra guida sicura di questa vita, dove possiamo trovare sostegno e l'alimento per la nostra anima. Preghiera alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi,
che hanno potuto assistere a queste riunioni e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Così sia.